Scacco matto all'amore Nel vasto gioco di codesto destino, rammento a volte d'essere cretino, nel momento in cui la strada non so sbaglio a non percorrerne una almeno per un po'. Guardami negli occhi, di schiaffi non darmene troppi, son qui a farne del destino il nostro. Perché negar da marci come un orso nega il suo cestino? Balla con me, su questa terra, che come una grande scacchiera noi ne siamo le pedine. Pedine siamo che d'amor ne hanno in corpo. Bisogna far solo mossa giusta per non trarre torto. Pedine siamo noi che camminano su questo mondo e per amarti smetto io stesso d'essere vagabondo. Null'altro motivo al mondo esiste per amarti oltre al mio folle amore, né interessi, né per gioco. Or che mi hai preso, ti prego io stesso nel far mossa decisiva, col tuo amore e la tua beltà, fare scacco matto all'amore che provo per te, mettendo in posta la cosa per me più preziosa al mondo da avere, il tuo cuore.